Ancora tu? Ancora tu? Quello che c'è la faccia, eh? Com'è il culo? Ah, ti dovresti di fare la faccia, lo prendi al culo? C'hai pensato? Che t'avevo detto l'ultima volta? Che t'avevo detto? Che fai schifo! E confermo, e confermo, vanno a vedere, che fai? Lì ti dicono buoni, torni su per giudire i bebeloni, vanno a vedere se te ne vai, eh? Mannaggia, insisto, sei impunita! Sono scena di stare sempre a parlare da sola con te! Sei noiosa, perché te la fa la passeggiata, eh? Capirai? Un inestetismo che cammina! Come cammina un inestetismo? Come te cammina? Come te, capirai? Sei venuta tu così da sola, abuso dopo abuso, condono su condono, senza un progetto, un piano regolatore, me vale la mestia, me vale! Non sei più brutta da come si, a manco come si è brutta, non è bella! Ma infatti sono scappati, eh? Se ne sono andati! Ci sei? T'hanno lasciato sola, tu mi sei inventata questa specie di donna! Ma dove vai? Guarda che il tempo passa, il tempo non ritorna, il tempo lo puoi solo ricordare! E io preferisco dimenticare! Ma lì, a un po' da Dio è una ciavantata, eh! I'm sister! Ah! Guarda che non so per te, ma per me adesso tutto cambia, eh! Tutto cambia perché, perché io mi rifaccio il culo! E poi me lo sposo! Il culo! Ma mi sposo Mario! Io mi sposo Mario! Quando mi ricavi da uno così! Intanto è bello! Bello che io si porti tutto! Che io si porti tutto! Che io si porti tutto! Poi fa l'amore! Fa l'amore! Fa l'amore! Fa l'amore che mi fa sentire! E poi, e poi non mi lascia! Non mi lascia! Non me lascia! Ma non me lascia! Mi sta sempre appiccicato! Come un cerotto! Come una sanguisura! Che all'inizio ho la compassione, ma poi sei da Bigli! E una meraviglia! Hai capito? Io non sono più sola! Io adesso c'ho Mario! E adesso che mi rifaccio il culo! Ce la do per sempre! Ma non c'è che il culo! Ma che... Non manca l'aria! Ma che cosa succede? Ma che mi sto mangiando a fare un chino dell'anato zero? Ma perché mi sento amare?